Noi crediamo che le sfide che ci sono presentate e che sono piuttosto impegnative abbiano la necessità di essere affrontate da un sistema. Un piano energetico sicuramente strategico rispetto agli obiettivi della transizione imposta dall'Agenda 2023 dell'Unione Europea, ma che avrebbe richiesto un maggior coinvolgimento del sindacato. Sul documento messo a punto dalla Regione Friuli-Venezia Giulia per gestire la transizione energetica a livello territoriale, la CISL chiede una presenza più incisiva delle parti sociali nella definizione di linee e indirizzi. Il motivo è fin troppo chiaro. La transizione in atto avrà un forte impatto sui lavoratori, richiedendo anche uno sforzo inedito sulla contrattazione all'interno delle aziende, considerando, ad esempio, tutta la partita dell'ottimizzazione dei costi, dell'efficientamento energetico e delle nuove competenze richieste. La transizione energetica per il sindacato dovrebbe diventare anche uno strumento di supporto per il tessuto produttivo della regione, che continua a soffrire in alcuni settori, come ad esempio quello della metalmeccanica. La nostra proposta è quella che la regione convochi un tavolo regionale di tutti i soggetti portatori di interesse, ci aspettiamo che lo faccia, non abbiamo noi una volontà di protagonismo, ma sicuramente abbiamo intenzione di fare la nostra parte, ci sentiamo responsabilizzati rispetto a queste sfide e la CISL da sempre non sceglie la posizione più comoda, ma sceglie la posizione che ritiene più giusta.